acqua fresca, dolce. Un tempo ero abbondante, scrosciavo, scorrevo, scivolavo. Ero principessa sovrana, madre, culla, fonte, acqua bella sulla terra sorella. Mi sono fatta ghiacciaio, mi sono fatta mare, lago, fiume, torrente, pioggia che rinfresca, che lava, che adora. Ma ora sono stanca, tanto stanca. Sento tristezza, sento arrabbiatura, sento forzatura, ma non riesco a piangere, non riesco a scrosciare. Tento una risata, ma non uno zampillo. Principessa Oro Blu, scenda, piova un po' con noi. Giusto, giochiamo a stelo pecorelle. E acqua a catinelle. Non risponde. Un buco nell'acqua. E che le starà vedendo? Da qualche tempo non corre più, felice nel letto dei fiumi. Corre a fatica tra i sassi e ruscelli. Non vuole più cavalcare le onde del mare spumoso. Si ritira come la marea in luna calante. Si è fatta silenziosa. Ma ho paura. E se poi scompaio anch'io? Scenderei così? Solo sulla terra senza nemmeno una guantone. Proprio per questo devi farlo. Non ti sei accorto che piove sempre meno. L'acqua sta scomparendo. Si sta esaurendo. Sta completamente evaporando. Vediamo un po'. Mi farò chiamare Venceslao Closet. Vici. È un nome che si adatta agli uomini. Vediamo un po', da qualche parte dovrò pur cominciare. Mi aiuti? Sì, mammina, sono molto servizievole. E lo buttiamo nel water e tiriamo lo sciacquone. Usa il water come cestino! Ne avrà imparato sicuramente dalla mamma. Forse non sa che quell'acqua lì, tutta quell'acqua lì, in Africa basta ad una persona per bere, mangiare, lavarsi e cucinare nell'arco di un'intera giornata. No, non lo sa. Evidentemente non lo sa. Allora, prendiamo la pasta e ne la mettiamo nel piattino. Ti piace al dente la pasta perché non è proprio tanto cotta? Vabbè, non importa, la mangi lo stesso perché la mamma si è tanto impegnata. Allora, su, forza, forchettina in una mano, bicchierino nell'altra. Dai, su, mangia Giovannina, forza. Mastica bene, bevi anche un po' d'acqua. Non fare briciole, stai sopra il piatto. Tieni le gambe chiuse, mastica bene, non fare quei cosoni là, su. Mangia che poi la mamma lava. Piattino, forchettina e bicchierino, via, nella lavastoviglie. L'accendiamo? Certo, Giovannina. Non vorrei lasciare piattino, forchettina e bicchierino sporchi, no. Anche la mia mamma lava sempre, tutto subito, tutto, a 90 gradi. Usa la lavastoviglie solo per un piattino, ma consuma almeno 20 litri d'acqua. Beh, più alta è la temperatura e più se ne consumano. Con tanto bagno schiuma mi sento profumata. Con una doccia solo l'acqua è meno inquinata. Le carte utilizzate dentro al water già sparisco. Per ogni tuo
lo sciacquone 10 litri ci finisco, senza parlare poi dello spreco che fa se la lavastoviglie per un piatino va. Oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, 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 così non va. Mamma, non c'è più acqua, sono ancora tutto insaponato. Prego. Grazie. Guarda, abbiamo una fuga? E lei chi è? Come ha fatto a entrare? Bello questo gioco, che cos'è? Raccolgo l'acqua piovana. Nell'Africa dove sono stato, tutti raccolgono l'acqua piovana e la mettono nei vasi. Quando piove è una festa.